Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo La forza dell'amicizia. Spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. Un legame forte e racchiuso nella buona amicizia e col suo essere semplice e bello crea una forte speranza di collegamento, di unione alle persone che vogliamo bene. Quindi essere uniti ad una persona vicina a noi, ad un amico, e vivere con lui intense passioni amichevoli è una gioia forte ed indispensabile che ci aiuta a vivere e ci fa stare bene. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo La forza dell'amicizia. Un legame forte e racchiuso nella buona amicizia e col suo fare confuso dona a noi viva speranza. Essere uniti con un simile, per vivere un'intensa passione, è una gioia indescrivibile colma d'intenso splendore. La forza dell'amicizia ci attrae per la sua forza, inculca in noi sete di giustizia per ogni verità che a noi si presenta. La forza dell'amicizia ci spinge a sognare dolcemente, in un mare di saggia speranza, per creare un legame fervente. Grazie, spero la condividerete a tutti. Arrivederci.